Ti do la prima nota, salta! E ora mi sfida l'esercizio, salta gli altri! Mi sembra vada bene, sul chiesto si farà, salta! Soltanto stai attento, salta! Non lasciare l'esercizio, salta da solo! Vai! Non lasciare l'esercizio, vai! Si può dimenticare, bravo! Braulino, la giusta intonazione! Batti, vai! Batti! Batti, batti! Batti con due! Tre, spia, per cazzare! Mi sembra vada bene, successo si! Batti, batti! Batti! Fada, salta un posto stai attento, non lasciare l'esercizio, salta l'esercizio! Batti! Si può di dimenticare, la giusta intonazione! Eeeh! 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 Facciamo gli trovati, dopo il giocco, i profi amici trovati! Oh! Bravo! Bravo!